Adesso andiamo al supermercato perché compriamo cibo del colore della nostra maglietta Io comprerò cibo verde Comprerò il cibo della maglietta rossa Esatto, come la banana E tu i spinaci, il cavolo No, che schifo, che schifo la roglietta A me non piacciono le verdure, posso cambiare colore, voglio io il rosso Andiamo al supermercato E chi è che guida la macchina, eh? Io No, non c'è le chiavi, ce le ho io Fammi chiudere la porta Che stai dicendo? No, no Claudia, lascia stare le chiavi della macchina Lascia stare le chiavi della macchina E Claudia, aspettami Mi vuoi aspettare senza Vittorio, non si guida Quindi Ma quando l'hai cambiata? Perché qualcosa da supermercato, un orso polare? No, perché così si fa sapere il nero E il marrone Ma che maglia è questa? Va bene, adesso me la tolgo Ok, io vado Aria aperta, togli la maglietta Aria aperta, togli la maglietta Claudia sei pazza? Ti prendi la bronchite se ti togli la maglietta Sei impazzita? Ma che cacchio stai facendo? Claudia, non fare la salsiccia Ok Claudia, ma senti freddo così? Io non sento freddo E poi se dopo c'è la bronchite non voglio sapere niente Claudia, apri la macchina Bravo VittoFamily, siamo pronti ad andare a mangiare No, a mangiare niente No Siamo pronti ad andare E mettiamo un cellulare qua Ah, ciao Ciao mamma, ciao papà, ciao zia, ciao nonna, ciao cugina, ciao cugino, ciao Claudia, ciao mamma di Claudia, ciao mondo, ciao la mia suora che mi insegnava in elementari, ciao anche al mio cucino di tredicesimo grado, ciao la mia trisavola, ciao Ciao mamma ragazzi, ciao Se facciamo l'incidente, amore, sono il conducente Ma sono io il conducente Sono io il conducente Ma sono io il definito No, sono io il conducente Vuoi vedere una magia Il cancello che sta lì, lo vedi quel cancello lato Si Si apre soltanto se faccio così, guarda Ora si apre Guarda, guarda, visto si è aperto Bravo Matteo Bravo Matteo Bravo Matteo Bravo Giovanni Bravo Luca Andiamo al supermercato E speriamo di fare il Oh c'è Matteo lì Ciao Matteo C'è Matteo Bravo Matteo Ci hai incontrati Tanto, amore, è solo il conducente Oh c'è Babbo Natale C'è Babbo Natale Guarda, c'è Babbo Natale, Claudia C'è Babbo Natale C'è Babbo Natale C'è Babbo Natale Con un cappello di Natale Con la barba lunga lunga Che sembra, sembra un uomo che sorride C'è Babbo Natale E c'è anche Claudia qua a destra E finalmente siamo arrivati senza nessun incidente Io mi sono fatto malissimo Il deficiente si è fatto malissimo Oh, non si dicono queste parole Bene, siamo arrivati di ToFamily Al supermercato E adesso dobbiamo comprare il cibo Grazie Il piede Tu sei pazza Tu sei impazzita Guarda, Claudia Sono allergica Sei allergica C'è un gattino Guarda come è bellino Lui deve essere il guardiano del supermercato Salve signore Ma guarda, c'è un occhio blu E' un uomo arrure Eh, no, non posso Sono allergico Sono allergico io Anche io sono allergica Ma entra nel supermercato Non puoi entrare nel supermercato, gatto Non puoi entrare nel supermercato, signor gatto Ma entra? No No Sì Muoi entra? No Non puoi entrare Vabbè Bene, Claudia Siamo nel supermercato Il carrello Ah, già, prendi il carrello Bravo Il colore è blu? Sì, sì Va bene, vai, prendilo Vittorio Claudia Ho trovato un cibo per il mio colore La banana Ma Ma Tu sei verde, Vittorio Vittorio, ma Tu mi puoi prendere Ah Questo qua è verde Mi piace Mi sa che lo prendo Prendo questo succo di frutta verde Che mi piace molto Anche se alla Alla pera Questo è proprio perfetto Ok Lo prendo alla pera Perché è verde come la mia maglia Claudia Una bella mela Perché è rossa come te Ma a me non mi piace È rossa Te la devi prendere No Mi prendo le frutta Che c'è, Claudia? Che hai preso? Ho trovato questo tronche Di colore rossa Però è un pochettino marrone qui Però vabbè Te lo faccio andare bene Sì? Vittorio, allora Anche la nutella Guarda Ma la nutella non è rossa Guarda Non è rossa È marrone la nutella Vedete che è marrone Non puoi prendere la nutella Oddio quanto pesa Va bene Vittorio Togliamo avanti Ci sarà qualcosa di rosso C'è il panettone che è rosso Non mi piace Questo che è rosso Quei dolci là diventi Diventi veramente Una palla gigante Diventi E va bene Inizia a rotolare Per tutti i supermercati Dopo chi ti ferma più Vittorio voglio il salame Voglio il salame Voglio il salame Beretta Il salame Aspetta Questo qua No Vittorio È piccante questo qui Guarda Sta scritto piccante Prenderò questo qua Ma questo è blu È blu Non va bene Ma guarda qua Sono rossi Questo invece è rosso È la stessa cosa Prendi il salame Questo qui Sprendi Un piccante per Claudia Che c'è Claudia? Vittorio Visto che ridi Per quello che dovrò mangiare io Eh che cosa hai detto? Allora non riderei più No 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 Claudia non posso Non posso Ma cos'è sto coso? È un albero No è un broccolo gigante No Vittorio Vittorio No non puoi Vittorio Allora Claudia ma sei impazzita Non posso mangiare questo coso È un albero in miniatura Come faccio? Mangia sto coso Vittorio mi hai fatto prendere i salamini piccanti Non mi cinta nemmeno Non l'avrei in miniatura No Claudia io non mangio questa roba qui eh Non ti saltasse mai in mente di farmi prendere questa roba Perché io non la mangio Odia dove stai andando? Claudia dove vai? Claudia Claudia Basta con questi olive Non le mangio le olive Guarda guarda Sembrano degli occhi Sembrano degli occhi A me mi piacciono troppo le olive però E la prossima volta ti vedi tu la maglia verde E ti prendi le olive Ok Io già devo mangiare questo broccolo gigante Mi sono i Smarties Aspetta però Sì io devo prendermi tutta la verdura Ma i Smarties sono multicolore Non vanno bene Appunto Tu ti mangi solo quelli verdi Io mangio solo quelli rossi Eh ti piace il rib Che c'è Claudia? Cosa stai? Mmm Mmm No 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 Non esiste proprio Fai che sarà scritto qua? Piselli italiani piccolissimi Piccolissimi No piccoli Piccolissimi Ma Claudia Non mi piacciono nemmeno i piselli a me Guarda qua Sono viscidi Sono piccoli Sono piccolissimi come sta scritto Il ketchup E che cosa lo mangio il ketchup? Con niente te lo bevi Ecco E' rosso guarda E' rosso come proprio la tua maglietta Guarda Senti ma devo mangiarmi il broccolo e i piselli E tu ti mangi il ketchup Sono gialli questi qui Posso prendermi questi? E prenditi questi E ci sono anche questi Prenditi questi Non mi piacciono tanto Manco a me mi piacciono i piselli Ma intanto me li devo prendere Claudia Sono una cosa vittorio Ok Claudia ho trovato l'ultima cosa rossa per te Vuoi quello? E' pure alla fragola Questo qua è rosso Ed è un succo alla fragola Con un mignon sopra Che sta ballando Fai la stessa faccia del mignone Questa qua Andiamo alla cassa vieni Prendi le cose vai Claudia Io pago e tu metti le cose vai Ma quante cose hai preso Claudia Non ci stavano questi qua Le hai messi tu Sono rosso Questi non ci dovevano stare E anche il succo alla pera Abbiamo fatto la spesa Abbiamo fatto la spesa Abbiamo fatto la spesa Abbiamo fatto Abbiamo fatto la spesa Claudia ma dov'è la spesa? Claudia la spesa dov'è? Ma non ci sta Eccola Ah stava dietro Che deve essere Io Le hai messa tu Le hai messa tu Si Ti sembra che il rutto si fa così? Andiamo eh Prendiamo le cose e saliamo Apri sta porta Vai Voglio mangiare Andiamo a mangiare Tutta questa schifizia Che abbiamo comprato Ok Ma chi è? Ma chi c'è qua? Bella La mia roba verde E questa è la mia roba rossa Ma questo non è rosso? Si è rossa È rossa Inizio prima io con il succo verde Io Oh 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 Mamma mia Quanto puzza sto broccolo Voglio assaggiare il succo alla pera Che è la cosa più buona Qua in mezzo Fa tutto schifo 3 2 1 È rosso È rosso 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 fuova Devo assaggiare il broccolo ora Di cosa sa? Ma fa tutto schifo Che è rosso E giusto Rossa